Ciò che si ama Bagnati di dolce speranza, osservano il loro padre, intento ad affettare il proprio cuore, in linee e sottili. Ho versato sangue e sale con la certezza da addolcire i cuori di chi ho amato. Ho versato sangue e sale per aver goduto di queste poche ore domenicali. Ho steso le mie lacrime al sole per asciugare il dolore che bagna il mio respiro. Vestiti di quel domani che solo la primavera possiede. Colorano le pozze annerite che inesorabilmente la vita dipinge nel tempo. Solo odore di gioia nella stanza, niente più. La brezza raffredda il sudore che lento abbandona la fronte. Lo sguardo leggero immortala il senso di sazietà che colma lo spirito. Ho versato sangue e miele per caramellare l'amore che fattosi sangue fa scorrere la vita. La stanza si svuota, il tempo diventa candido velluto. Le parole danzano tenendosi per le apostrofo che legano il senso d'ogni perché. Bagnati di dolce speranza, osservano il loro padre, intento ad incollare fette di cuore. Ho versato sangue e fiele per avvelenare le paure che bussano nell'androne delle scale. Il vento sussurra tiepide parole, il tempo canta versi come fosse un amante sordo. Ho versato sangue e sale con la certezza di proteggere tutto ciò che ho da amare. Grazie a tutti. Grazie a tutti.